Ho scelto l'Insubria perché è un ateneo di medie dimensioni, né troppo grande né troppo piccolo. Questo permette di avere un dialogo diretto e aperto sia con i docenti che con i tuoi compagni di corso. Ho scelto l'Insubria perché è un'università che ti dà la possibilità di effettuare molte ore di filocinio e ho scelto la professione dell'igienista dentale perché mi è sempre piaciuto essere d'aiuto e di supporto per gli altri e credo che questa professione abbia molte spaccettature. Ho scelto l'Insubria perché ho sempre saputo essere una buona università a livello sanitario e ho scelto il corso di igiene dentale ma in realtà il corso di igiene dentale ha scelto me e da quel momento non ci siamo più lasciati. Ho scelto l'università degli studi dell'Insubria perché mi è stata consigliata per le professioni sanitarie e inoltre ho scelto il corso di igiene dentale perché fin da piccola sono sempre andata dall'igienista e con il passare degli anni mi sono appassionata a questo lavoro e inoltre mi piace l'idea di prendermi cura del sorriso dei pazienti. Ciao a tutti, sono Laura. Ho scelto l'Insubria per allontanarmi dall'inquinamento della città. Ciao! Ho scelto il corso di laurea in igiene dentale perché con il mio lavoro spero di riuscire a far sorridere più persone possibili. Sono contenta di aver scelto l'Insubria perché mi ha permesso di crescere dal punto di vista professionale ma soprattutto dal punto di vista umano. Ho scelto igiene dentale perché ogni volta che guardo un film nessuno si sa lavare i denti. Ce n'è di lavoro da fare. Ciao, sono Luca. Fin da piccolo mi ha sempre colpito il sorriso delle persone. Da qui la mia scelta è di diplomarmi come donto tecnico e di proseguire i miei studi iscrivendomi all'Igiene Dentale. Ciao, sono Francesca. Io ho scelto l'Università dell'Insubria per la sua comodità. Infatti è facilmente raggiungibile con tutti i mezzi di trasporto, traghetto, freno e pulma. Ciao! Ciao a tutti, sono Carlotta. Ho scelto igiene dentale perché per me il sorriso è molto importante e quindi va preservato.